Buongiorno a tutti e benvenuti in Alta Frequenza Radio Lia Gorzi, che per emissioni nuove di qualsiasi canzoni, settimana 4 giorni, posto che rimaneremo il primo di maggio, dunque a semi-marzo, oggi abbiamo piacere di ricevere Brigitte Artili, buongiorno. Buongiorno. Vi conosciamo bene come militanti sicuramente, portate a bracci forti sa marca di Cosmetica Gorza, che non è fra l'altro, ne parleremo parlare per esempio, ma oggi abbiamo fatto unione per imparare a conoscere meglio grazie a 4 scelte musicali, belle scelte, posso dire di dia, e senza trigare ma principiare con una canzone di Pino Daniele con Napoli. Napoli mille colore, Napoli mille paure, Napoli è voce delle creature che sai chiaro chiaro e tu sai che non si sola. Napoli non solo amare, Napoli è dove mare, Napoli è la carta sporca e nessuno se ne importa e ognuno aspetta giorno. Ecco su stratto, bella canzone. Allora, per chi si è scelta qui dunque? Per chi? Napoli. Allora, Napoli è una città, sono stato 4 anni a Napoli. 4 anni ho scoperto un paese di 1 milione di abitanti. C'è un sistema di vita che è abbastanza assomigliante a un nostro. E la gente vive come in paese. Per esempio, quando sono stata a Napoli non c'era mica supermercati, c'era soltanto i mercati, si comprava da mangiare, da bere, e tutto era una vita un po' paesana. Anche ci stava prima gente che veniva sotto il balcone parlando del pesce, come era prima qui. E poi a Napoli ho scoperto questa città e poi ho visto la forza della gente. E questa forza, per esempio, l'ho visto perché quando sono stata a Napoli era i primi tempi, dove avevo a casa, era un paese vicino a Napoli, era un paese vesuviano sotto Vesuvio, e una zona, Napoli a campagna, e c'erano abbastanza agricoltori qui, e poi ho visto i creatori, i bimbi, che erano sempre malati, toccati per cancro, per malattie così. Poi un giorno c'è stata una donna, e questa donna aveva perso il suo zitello, e poi si è messa a fare un'associazione per denunciare ciò che si passava a nostra terra di Napoli, di Campania. Infatti, tutta l'Europa veniva qui per mettere sotto terra gli immondizi
immondizi pericolosi, immondizi che nessuno vogliano. E la gente che lavorava a terra qui morivano perché mangiavano i pomate, insalate. E il peggio è stato che ella, una donna ciuga, si è messa a lottare contro sta cosa qui. E poi si è vista cosa è nato. Si è mobilizzata, ha fatto mobilizzare tutte le donne e poi dopo tutti quelli che erano implicati in queste cose qui sono andati tutti in prigione e non c'era più un sistema per pigliare gli immondizi. E abbiamo visto dopo tutto ciò che si è passato a Napoli. D'accordo, dunque questo è un elemento fondatore può essere no o fondatore che ha fatto crescere poi sul nostro impegno, perché si sa che qui in Corsica ha tetto un impegno simile, parliamo di su Rudioni di Vigo, fra l'altro, è qualcosa che va marcato. E poi in questa canzone c'è non lo so perché è una canzone napoletana, con la lingua napoletana, è abbastanza difficile di capire, ma Pino Daniele dice a carta sporca e nessuno se ne importa, vuole di tutto. E dopo c'è stato questo affare qui. E oggi in Corsica vediamo che c'è stato a carta sporca, in spiagge tutti piene di immondizie, ma forse domani, piglieranno a terra per mettersi tutti i immondizi che gli altri non vogliono mica. Dunque ti hai ritirato usa fare guida o esperienza in Napoli, è una terra che ti di tu, che vuoi pinzetti vicina all'uso paesano di noi e ti trovi somigli a Corsica, è un luogo in due polariati volta di noi, quella a Napoli. Io ho sempre in cuore sta città e poi ho abbastanza amici che mi chiamano, giustamente quando mi sono messa a lottare contro Sivadec, mi hanno chiamato, mi hanno dato forza di continuare. È una città che non dimenticherò mai. E per il suo primo giorno di Gavini, vi ringrazio Brigitte, è stato un incanto. Domani continueremo questa bella settimana di Gualsin Canzoni. A domani. Buongiorno a tutti e benvenuti per il secondo giorno di Gualsin Canzoni con la nostra invitata Brigitte Artili. Buongiorno. Buongiorno. Allora, vi conosciamo bene come militanti, come di nuovo creatrici della marca di cosmetica Gorza e Crenacher. Un primo giorno passato, noi siamo dunque a un secondo e dopo una canzone in napolitano, ma passa a una canzone di radio mischiata, c'è l'inglese, c'è lo spagnolo, con Freddie Mercury e Montserrat Caballé, sono mica se la giudita bene. Infine, il titolo è Barcellona. I had this perfect dream. Sueño me volvió. This dream was me and you. Tal vez estás aquí. I want all the world to see. El instinto me guiaba. Miracle sensation, my guide and inspiration. Now my dream is slowly coming true. The wind is a gentle breeze. The bells are ringing out. They're calling us together, guiding us forever. Wish my dream would never go away. Barcelona.
Ecco, Barcellona. Per chi si è scelta dopo a Napoli? Allora, non è Barcellona, è Freddie Mercury che per me è uno, per esempio, con questa canzone ha provato che anche se non è un professionale del canto, del bel canto, prova che poteva cantare con una grande diva che era Caballé. E questo è importante perché vuol dire che perché era aspettato dappertutto, nel canto musicale, ma come questo che veniva del rock, canta con ma non sarà mica possibile, sarà un disastro. Infatti no, è una canzone che è bellissima e i due mondi si incontrano. E vuol dire che per tutti noi altri, tutto è possibile, gli incontri sono possibili. La diversità è qualcosa di grande, si può apportare, si può dare qualcosa di particolare, di alto, di bello. E oggi ognuno di più in più si mette in un campo e non c'è una fusione di diversità culturale, c'è quasi enfin per me c'è quasi qualcosa che manca e in Corsica vedo che ognuno sta e campi, ognuno che sia in politica, che sia in cultura, non c'è un'amicizia di visioni, di incontro e questo non è più a Corsica, prima era così. È un esempio. D'accordo, come spieghi questi affari qui? Perché posso capire dunque qui che c'è un certo individualismo, appena di esclusione, non c'è più misti, come è? Come è? E l'evoluzione della società che fa che è più profondo? No, io penso che prima la gente pigliava il tempo di parlare, di incontrarsi, di discutere. Oggi in città siamo quasi come in Parigi, viviamo come a Parigi. Parigi perché una città maggiore, per questa affare qui non abbiamo più tempo e questo manca, no? E crea sta situazione qui où parla non esiste più, il cambio non esiste più. E invece di incontrarsi, di affrontarsi anche, perché non è discutere per essere d'accordo su tutto, no, anche il confronto è importante, il scambio di idee è importante. E poi diventiamo un po' borghesi. D'accordo. Non abbiamo più il cuore di cambiare, di parlare. D'accordo, vuol dire che di noi è d'una maniera strana può essere di noi una conseguenza di una certa apertura, vuol dire la mondializzazione, vuol dire maniere di campare che giusto al punto hanno influenzato una maniera di campare che era più endemica e che fa qui, infatti è questa qui che ha preso sopra qui la più anziana. Ma un nemico normale, perché la nostra cultura non è così. È un'apertura, ma mica un'apertura mondializzata come si può vedere in altro. L'apertura è una ricchezza, non è mica un fatto di mettere i muri fra gente. E noi stiamo diventando come gli altri. E questo affare qui mi dispiace assai.
D'après sa voi non si può parare, sa fare così. È un muro, giusto appunto, ci confrontiamo a un muro, c'è maniera di cambiare l'affare. C'è maniera di cambiare l'affare, c'è maniera, ma dobbiamo ritrovare la nostra cultura. Perché abbiamo tutti in bocca la libertà, ma la libertà non sappiamo mica, non sappiamo mica cos'è la libertà. La libertà non è mica una parola così leggera. No, la libertà è anche la libertà di cambiare, di scambiare, di parlare, la libertà di dire le cose, di fare che, come, di dare una forza di una visione che è diversa dagli altri paesi. La Corsica che è sempre stata quella che ha dimostrato una strada, una via così. E oggi no, siamo su influenza degli altri. In tutti i casi, penso come sa di passato, Brigitte, vi ringrazio. Passo Marco e domani noi continueremo questa settimana insieme a domani. Buongiorno a tutti e benvenuti in un'altra frequenza Radio Via Corsica, terzo giorno di Gualse in canzoni con la nostra invitata Brigitte Artili. Buongiorno. Buongiorno. Contenti di ritrovarvi per su terzo giorno, militanti e poi sicuramente creatrici della marca Grenacher di cosmetica. Terzo giorno dunque, terza canzone e una spita mia amica, ascoltiamo The Shadows, Apache. Ecco per sostrato musicale, strumentale, ci faccio pensare appena a Over West, ma di nuovo agli indiani. Allora, poi c'è un senso piattato qui, posso indovinare, non so se è qui, ma saremo noi gli indiani. Esattamente, siamo noi gli indiani. E questa canzone qui, infatti, è stata messa quasi in tutti i film di western degli anni 70. E gli Stati Uniti si sono arricchiti da queste storie di indiani, hanno ucciso tutta la cultura indiana, questo popolo è diventato più nulla, hanno perso tutta la terra. E per me questa canzone e giustamente, questa musica è giustamente ciò che hanno fatto un popolo forte come gli Stati Uniti, che hanno sottomesso questa cultura qui e si sono arricchiti con gli indiani al cinema, in musica e anche col turismo. Allora, non so mica, forza io e te, forse gli indiani di domani, per l'Europa.
Ah, mais spiegami, penso che tutto il mondo sa, l'indiano che era il popolo di radio naturale di Sitari qui che è stato stirpato veramente, oggi so veramente un piccolo percento della popolazione campa nella più parte in delle riserve, e da questa voi è ciò che ci aspetta domani in noi in Corsica. Ma in più la nostra cultura sarà pigliata, trasformata per far che altri enti si arricchiscono. Una pretesa per giusto appunto fa soldi, non tu spino di la gente. Esattamente, è per questo che ho scelto questa canzone qui. E chi vi dà come prospettiva, perché Polassi non c'è mica vera tutto un nero, c'è maniera qui di noi da agire per la marimani d'azione, voi militanti politica cercate sempre giusto appunto a agire, a trovare una maniera di sviare l'affare. Ripigliamoci in mano. È importante di ascoltare le creature, la gioventù. C'è oggi gente che sono pochi, sono tanti, sono pochi, che vogliono mica diventare così. Allora, con i forzi piccoli cercano a parlare, cercano a affrontare, cercano a gridare e nessuno li sente. Allora è importante di ascoltare questa gioventù qui. Dunque qui sicuramente l'affare è proprio politico, c'è maniera di agire, non da chi il terreno, non da un livello istituzionale, un'unica soluzione, cioè ripigliare mezzi di va che per disgrazia, tra virgolette, non so più come ce la fa. La prima cosa è di dire no, perché fino a ora diciamo tutti yeah a tutto. Ripigliamo a forza di dire no, non vogliamo mica stare insieme. Ma perché? Perché non vogliamo mica diventare gli indiani di domani. È così che si può cambiare. È la gente che può cambiare le cose, mica politica, è la gente. E diciamo la scrizione giusto appunto che quando uno campa in uso canto solo di una maniera individualista che non si può mica fare senza unione. Da questa voi c'è questa maniera di dire non vogliamo mica essere gli indiani di domani, è maggioritario, intimo, o si vede che l'affare tra di guai a vincere o più di terreno. Si vede che che è difficile ora, è difficile perché c'è una forza, a forza dei soldi, a forza di finanza, a forza e questo che tomba sta forza qui di gente. Abbiamo bisogno di mangiare, abbiamo bisogno di campare e questo. E sta affare qui impedisce di dire no, perché pensiamo ai nostri citeli, pensiamo alla famiglia, pensiamo giustamente a campare. E poi c'è anche, si vede anche che c'è la forza anche di sta frenesia di comprare, di fare che per esempio vediamo tutti questi supermercati che crescono dappertutto, come se c'era un bisogno di comprare, di essere consumatori dei consumatori frenetici, così. Ma è una pazzeria, è un cosa che a me mi pare assurdo.
E beh, Brigitte, tanti ringrazi per il terzo giorno e questi messaggi belli potenti. Domani compieremo questa bella settimana con il nostro 4esimo e ultimo giorno. A domani. Buongiorno a tutti, siamo di ritorno per il 4esimo e ultimo giorno in alta frequenza di Gual 6 canzoni con la nostra invitata Brigitte Artili. Buongiorno. Buongiorno. Portatrice di Marca Grenagher di cosmetica, militante politica di noi, non ta sparenti terreni, ultimo giorno dunque ultima canzone, la 4esima, è piuttosto un discorso che dare la musica pronunciato da Gianfrancesco Bernardini mentre un concerto in Bruxelles nel 2005 si chiama Il longtemps voulu. Ils l'ont tellement voulu. C'est cette Corse-là qu'il leur fallait. C'est cette Corse-là qui leur manquait. C'est bien ainsi qu'elle leur est nécessaire aujourd'hui. Elle est à eux, bien à eux. Nous gardons la nôtre. La leur est à la une. La nôtre n'est que patience. Elle retient son souffle, comme on se retient de vivre. Ne vous taisez pas. Prenez-les par la main. La leur est un bruit, une rumeur, un portrait qui fait peur, sous une colère qui gronde. La nôtre est dans l'éternité d'un village où inlassablement veille la passion de vivre. Il y reste encore des hommes debout, loin des choses que l'on gagne. Il y reste encore des hommes qui parlent à la terre et la terre leur répond. La leur est un mur immense sur les chemins d'avenir. La nôtre est gravée sur le seuil des fontaines et les arbres centenaires. Sur les pas du berger qui ramène un troupeau. Elle est cet enfant sur le chemin de l'école, un cartable à la main et des rêves plein les yeux. Ne vous taisez pas, prenez-les par la main. È constratto, è bello più lungo questo discorso, comunque assai e assai ingaggiato, cioè di cose che so, perché hai scelto su pezzo qui? Beh, già tutto quello che ho detto prima e che c'è bisogno di Bernardini dice ne vous taisez pas, è importantissimo di dare forza alla parola, di dire no, è importante. E poi lo dice Bernardini dice parla in francese, così tutto il mondo capisce. E poi il fatto è che si vede oggi che hay gente che vengono qui cercano di scappare di un mondo che hanno creato e vengono qui giustamente perché noi abbiamo conservato una maniera di vivere differente. E quando arrivano qui, stanno un anno, 2 anni, ricerca di ricreare tutta la cultura che hanno lasciato in altro. E come arrivano tutti più numerosi, siamo un po' sotto un coperchio di sciarpa così. E poi nasce ciò che vediamo tutti, la violenza, ma mica violenza come avevamo noi abitudine di avere, ma una violenza di zona urbana, una violenza di comportamento. È questo che mi fa paura. E Bernardini dice ne vous taisez pas. Queste parole qui sono di una forza assai importante.
ciò che la gente viene cerca qui è la tranquillità, una maniera di vivere, una maniera di fare. E poi cambiano tutto. Cercano di farci cambiare a noi. Perché non siamo più in forza di impone una cultura, di impone la nostra maniera di vivere. E penso che se continua così, la corsa non esisterà più. La corsa, quella che ha già conosciuta, quella che voglio. Allora è importante di dire no. Allora, si dice anche tutta questa settimana, grazie a quattro canzoni c'è stato un filo, finalmente abbiamo solitato un film, poi giugno fine qui. Cosa è un messaggio che volete far passare oggi? Cosa volete dire? Non dimenticate mica ciò che voi siete. Dove venite? Chi siamo? E di mai cercare di pigliare altre strade. D'accordo. Non ta si canzoni che abbiamo visto, se ci sarebbe stata a strasceglia, per esempio, così, 1, 2 o 3, cosa avresti scelto di più? In più? Una canzone veramente che sarebbe stata Nanarella, che è una canzone per i zitelli. Perché le prime parole che una creatura sente è giustamente le parole di tranquillità e in lingua corsa, in lingua nostrale. Sarebbe stata questa canzone qui. D'accordo. Importante quindi noi di principiare a campare in un certo cambio il più presto possibile. E poi volevo dire che è un'importanza anche più tardi nell'impresa, per esempio, di far passare i messaggi. In un'impresa è importante di far passare la cultura. Anche se le imprese sono diverse, ma è importante. Una maniera di fare, una maniera di trattare gli impiegati, una maniera di trattare la gente, una maniera di far passare una cultura. Questo volevo dire, di no. E quindi noi, un messaggio torna passato. E di a 20 settimana ci siamo i campi, vi ringrazio di essere stati qui. Grazie, Miguel, grazie. Un'emissione da ritrovare in podcast, non tra da più i.alta e che ci diamo un'altra settimana per qualsiasi canzone a presto.